Doveroso, rispettoso, silenzio all'arrivo della salma di Lorenzo, lungo corso Trento e Trieste, doloroso e composto corteo fino alla cattedrale della Madonna del Ponte. In centinaia, migliaia hanno voluto dare l'ultimo saluto al capitano delle giovanili della Virtus Lanciano in un affetto incredibile. Giovani e meno giovani, occhi umidi, bandiera a mezz'asta per il lutto cittadino, i negozi chiusi in segno di rispetto. Coinvolgimento totale per una città che dalle 14.30 si è fermata, ha tirato il fiato, riflettuta, si è riunita tutta attorno alla famiglia Costantini, papà e mamma, le due sorelle, il primogenito, la fidanzata, provati da una vicenda tanto triste ma sollevata nel grande insegnamento che la stessa ha dato. La solidarietà, l'affetto, gli occhi non indifferenti esistono ancora e sono andati oltre confini e campanili, abbracciando l'Italia intera e coinvolgendo tutto il mondo del calcio. All'arrivo della salma ecco l'applauso che unisce tutti, tutti uguali, stesso dolore. L'omelia è stata celebrata dall'arcivescovo Emidio Cipollone in una cattedrale stracolma, con la partecipazione di tutta la Virtus, della prima squadra, i settori giovanili, gli staff, i collaboratori, la dirigenza. Presente anche Giorgio Repetto, direttore sportivo del Pescara, vicinissimo il club bianco-azzurro a quello rossonero, il campo, quello un'altra cosa. Lorenzo ha avuto bisogno di aiuto, tutti lo hanno dato nella straordinaria gara di solidarietà per permettergli cure sperimentali a Filadelfia. È partito con un carico di speranze enorme per tornare da vincitore, festeggiare nella sua città, casomai giocare come promesso in una partita ufficiale in Serie B, e la prima squadra non aspettava altro. Il destino aveva scritto invece altro epilogo, ma il cuore addolorato di tutti ha trovato una nuova speranza, che in questo mondo non siamo soli, e per questo lo ringraziamo. Speciale, è l'unica parola che parla di te. Un amico così non si trova facilmente, sempre disposto a difendere in ogni situazione, con coraggio, umiltà e forza che ti hanno sempre contraddistinto. Laura, affronterò tutto questo come tu mi hai insegnato, lottando contro il dolore, aiutato dai mille ricordi che mi hai lasciato. Ti ricorderò come un amico biondo, alto e forte. Vivi nei nostri cuori, è stato splendido, ti voglio bene, i soliti amici.